A Spetses. Non è qui che siamo nati? Dove la risacca riempie la conchiglia vuota, l'anemone dipinge le rocce fluttuando nel tempo sommerso, dove il limone evapora i suoi fiori, eliminando i veleni delle nostre apocalissi, dove ondeggiano tra Dio e il faro di Anargyrios, si è illuminato il cammino dell'anima, dove tra una lacrima e il sospiro degli occhi si è aperta fulminea la crepa della verità. Molto è avvenuto nel grande letto di Anagiri, dove l'onda feconda e magnetica sfiorava tetti di luce e le geometrie finali dei gabbiani segnavano il confine del tempo. Aperta nel crinale, la strada cammina da sola, senza compagnie miserevoli. Solo il vento si ferma sull'orlo del muro, gira delicato sul bordo dei ricordi, creando musiche polifoniche di anime disincantate. Non c'è spazio per l'attesa. Tutto il furore ombelicale risuona negli incontri e trascina corpi deserti di neve nelle calette affollate di pini marittimi. Altri corpi danzano con l'odore del mare. Corpi tinti di corallo nascente, corpi sognanti, il miraggio della promessa fatata. Non è qui che siamo nati? Tra i poveri giacinti d'acqua e pensieri porosi d'amore, figli mediterranei, italici canzonieri del desiderio, tragici poeti dell'etica, poveri condottieri dell'esistenza, miserabili marinai di barche disabitate. Canzonieri di tempo e di sangue, ricchi dell'illusorio futuro. Giorni di lacrime e risa, scolpite sul filo della strada, dove l'ultimo ciuffo di camomilla apre il suo aroma all'ape operaia. Tutti i viandanti, gioiosi di madrigali abbandoni, scritti sulla roccia delle calette. E nei raggi fulminei delle biciclette, solo le notti hanno lasciato tracce, di schiuma nei ricordi, già l'alba odora di terra, di miele, di canti profumati. Il mattino perlaceo colora l'occhio di un passato dimenticato. Nessuno piange il proprio futuro. Tutti presenti e tutti dimenticati. Tutti presenti e tutti identificati. Tutti nominati e tutti ignorati. Anime sparse nella terra minerale e acqua salmastra, dove le parole dipinte si colorano di zafferano e l'alito si catapulta nel faraglione dopo l'ultimo colle. Forse mi ha salvato il vento, forse il bracciale di Annina, forse l'amore di Sergio. Forse mi ha salvato Anna, musa personale. Forse l'altra Anna, o Antonella, o Giorgia, o forse mi ha salvato Roberta, o Simona, o Dania, o Silvia, o Rita. Forse mi salvò Monica, o Maria Antonietta, o Filomena, o Elisabetta. Forse Abdel, o Roberto, o Domenico, o Riccardo, o Umberto. Forse mi ha salvato tutti, mentre il mio uomo emergeva nelle spine parallele delle madri di pietra, ai piedi dell'ultima chiesa di Paraschevi. Dove l'icona ricorda l'importanza di essere interi. Certo mi hanno salvato le anime sparse dei viandanti di Spetses, che corrono per rimanere poeti del vento. Non è qui che siamo nati?